cantare d'amore poi è sempre bello. Però spesso uno quando dice ti amo, poi dice ti odio. Perché? Ah, perché l'amore a volte viene un po'. Non inizio con tutto il discorso, no, vabbè, perché tu sai che però, sarei capace. Guarda, sintetizziamo tutto con una canzone. Guarda. Ti dico solamente una parte di questa canzone, poi magari la canti insieme a me. Vai. Ti amo, poi ti odio, poi ti amo, poi ti odio e poi? E poi? E poi? Te dovrò combattere, non ti si può pigliare come sei. I tuoi difetti sono talmente tanti che nemmeno tu li sai. Sei peggio di un bambino capriccioso, la vuoi sempre vinta tu. L'uomo più egoista. E cantala tu, questa è la parte femminile. Sai perché? Stavo riflettendo e stavo pensando, questa la dovrei cantare al turco, hai capito? Quindi vammi ecco. con... Che un po' ci sta, Sei peggio di un bambino capriccioso. E questa è la frase azzeccata. Ripeti. La vuoi sempre vinta tu. Sei l'uomo più egoista e prepotente che abbia conosciuto mai. Questo non... E abbiamo detto poco, egoista e prepotente, perché c'è stato molto... Ma c'è di buono che al momento giusto tu sai diventare un altro. In un attimo tu sei grande, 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 le mie pene non me le ricordo più. Io vedo tutte quante le mie amiche son tranquille più di me. Non devono discutere ogni cosa come tu fai fare a me. Capito turco? Ricevono regali e rose rosse per il loro compleanno. Dicono sempre di sì. Non hanno mai problemi e son convinte che la vita è tutta lì. E invece no, la vita è quella che tu dai a me. In guerra tutti i giorni sono viva, sono come piace a te. Sì, ci sta. Dai. Ti odio, poi ti amo, poi ti amo, poi ti odio e poi... Di meno. Non lasciarmi mai più. Sei grande, grande, grande come te. Sei grande solamente tu. Turco. Grazie. Grazie a te. Grazie al maestro Alessandro che mi ha dato anche la possibilità di fare un saluto e un omaggio al nostro Gianni Turco. Grazie. Odiatissimo turco, odiatissimo. Odiatissimo. Odiatissimo da molti, però poi alla fine... Dai, un pezzettino lo volevo fare questa qua. Vai, pezzettino. Perché odio e amore. Ci sta. Lei mi amava, mi odiava, era contro di me. Io non ero ancora il suo ragazzo e già soffriva per me. E per farmi ingelosire quella notte lungo il mare è venuta con te. Bellissima, la facciamo una volta tutta intera. Ci organizziamo. Grazie al maestro Alessandro.